Non devi fare così Io non scapperò Te l'ho detto e ridetto Lo so, tutto quello che è successo È sconvolgente Io ho solo bisogno Di un po' di tempo per riflettere Un po' di tempo per me stessa Io Io stavo per suggerire che potrei Tornare al mio appartamento stasera Ma tu Non mi hai dato tempo Tempo per riflettere bene Sulle cose Tempo per pensare Basta Noi Mai ci conosciamo a stento E E tutto questo fardello Che ti porti a presso Vederti con lei È stata Tutta l'esercito Per favore Per favore Per favore Perdonami Ti amo Ti avrò per sempre Non posso darti quello di cui hai bisogno No Tu puoi Tu davvero mi dai ciò di cui ho bisogno E tutta l'esercito